Davide, bravo Davide, bravissimo Davide, bravo, hai fatto la cosa giusta, bravo Davide, bravissimi, bravi, bravissimi, bravi, una bella azione, piano piano, ehi, fallo giocare Davide, fallo uscire, che roba, come è lì Cristian ce la fai? Eh ma perché siccome fa quello che vuole, capito, la cosa non la fa, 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 la Davide gioca, la scarica a pada, ricomincia il gioco, non mettiamo a far gole, ci sono sedi, mettiamola a pada, gioca Giacomo, gioca a pada, scarica Fatemi vedere qua, vieni Alberto, vieni uno qua incontro, Gabriele, stai largo qua Gabriele, giocala Alberto, giocala Grazie